di Bonny Acclamation agli ordini dello starter, la chiusura, partiti Logi King, Imelda nelle prime posizioni all'interno Torsida e Fantastic Secret con Logi King e Imelda davanti a Torsida e Fantastic Secret poi Bonny Acclamation, The Way the Wind Blows in coda casomai è Logi King che si incarica dell'andatura su Torsida che ha all'esterno Imelda in quarta posizione Fantastic Secret che precede The Way the Wind Blows e Bonny Acclamation in coda casomai Logi King, Imelda, Torsida e Fantastic Secret i quattro davanti a The Way the Wind Blows e a Bonny Acclamation in coda casomai si adega Imelda ai lati di Logi King che può rifiatare in corda Torsida con vicino Fantastic Secret poi The Way the Wind Blows con di fuori Bonny Acclamation in coda casomai tutti più raccolti ora quando siamo poco prima dell'ingresso indirittura Logi King prova a scappare da Imelda e Torsida che hanno all'esterno Fantastic Secret poi Bonny Acclamation che segue Fantastic The Way the Wind Blows e casomai addirittura la lotta tra Logi King con all'esterno Imelda in mezzo alla pista Fantastic Secret poi Torsida in corda poi Bonny Acclamation con Imelda che passa sotto l'attacco di Fantastic Secret all'esterno di dentro Logi King di rincorso a Bonny Acclamation con Fantastic Secret che è in leggero vantaggio inseguito da Bonny Acclamation di dentro da Logi King poi da casomai con Fantastic Secret in vantaggio scattano Bonny Acclamation e casomai all'interno Logi King Fantastic fino in fondo Fantastic Fino in fondo Dario Di Tocco Logi King all'interno con questa indiavolata questa Polin Dominua è indiavolata vince la Ribocca ma ne sentiremo parlare questa ragazza terza e Bonny Acclamation e quarta e casomai ma questa bimba è veramente brava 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 Polin Dominua nome da assegnare a San Rossore vince Fantastic Secret Dario Di Tocco secondo e Polin Dominua con Logi King terzo Bonny Acclamation e quarto casomai da San Rossore per oggi è tutto e dunque la vittoria Dario Di Tocco Fantastic Secret per questa corsa ma vogliamo subito fare complimenti a Polin Dominua che con il secondo posto vince la decima edizione della Ribocca una veloce passaggio da Dario Dario eri tra i più attesi hai montato bene bravo grazie il cavallo l'ultima volta rientrata aveva fatto terza aveva corso alla grande oggi mi avevano detto che era venuto avanti l'ha dimostrato bene grande fiducia da parte di Dario Di Tocco che vince con Fantastic Secret ma andiamo velocemente al tondino per comunicare a Polin Dominua che ha vinto la Ribocca grazie grazie grazie